arriva l'estate arriva il festival bar su tutti i big della musica giovane colz lionel richie fiorella mannoia nec via zantonacci georgia simbriore di parti bravo eroson amazzotti e tanti altri tutti insieme tutti questi big e ci sarete anche voi su italia 1 il 27 maggio festival bar 1998 presentato da fiorello e raffaella e alessia marcuzzi scusa festival bar la tua estate e musica